Preparami al conto, Libro. Io esco dal gioco. Non si esce da sto tipo di giochi, ha freddo. E chi lo stabilisce? Te? Che incontri più un cazzo perché ti sei venuto ai politici? Guarda che io non sapevo niente di Bologna, eh. Vedi che è come ti dico io. Lo vedi? Ci usano senza manco darci le spiegazioni. Quando ci avranno spremuto come il limone ci butteranno dentro al secchio. Io me ne vado prima che i gambe vie, voglio morir come ti dico io. Non me ne ha aperto uno, non me ne ha aperto uno, ha freddo! La politica c'entra a cazzo! Ti stai pevuto il cervello per quello, hai sbroccato! Ma che te stai? Hai sfragnato tutto, l'amicizia! Avremo fratelli io e te. Se ne vanno? C'era un fatto. Per sempre. Si regola ormai in conto, non più. Sta gamba vale. Sta gamba! E' per sempre. Io me la so giocata per difendere, a te e a Dante, hai capito? Hai sentito quello che ti ho detto? Eh? Hai capito? È giuto! Allora se so giuta, da me sti trenta tenari che mi spettano e fammelo ha finita. Te. Se te manca qualcosa a chiedersi, ecco. Levedi. La. Grazie.